Le nuove UTI. La Regione Friuli Venezia Giulia ha emanato la normativa che sancisce la nascita delle unioni territoriali intercomunali a decorrere dal 1 gennaio 2016. Ho chiesto al sindaco di Codroipo Fabio Marchetti, capofila del Medio Friuli, che da tutti è considerato l'esempio precursore della nuova istituzione, quali sono i motivi che stanno spingendo molti sindaci a fare ricorso al TAR. In Friuli Venezia Giulia siamo l'unica realtà in Italia che, a differenza di quanto sancito dalla Costituzione, abbiamo un livello amministrativo in più. Oltre allo Stato c'è la Regione, oltre alla Regione c'è la Provincia, che non è vero che è stata cancellata, esiste. A tutt'oggi abbiamo 3 province amministrate con elezione diretta, Trieste, Gorizia e Udine, una con elezione di secondo grado, Pordenone, quindi abbiamo le 4 province così come sono sancite dalla Costituzione e così come sono state definite dalla stessa, quindi questo è il terzo livello amministrativo. Poi abbiamo un quarto livello amministrativo che viene aggiunto, che sono appunto le UTI, dotate di personalità giuridica, quindi vi sarà un presidente delle UTI, che sarà il sindaco del comune più grande, presumibilmente Codroipo, che ne avrà la legale rappresentanza, e quindi di fatto i consigli comunali, che sono la quinta unità amministrativa dotata di personalità giuridica con una legale rappresentanza, queste saranno tutte dotate di un loro bilancio autonomo con loro voti eccetera, dimenticandoci però, o facendo finta di scordarci, che il comune, così come eravamo abituati a vederlo, avrà poca ragione di esistere, perché i consigli comunali saranno chiamati semplicemente a ratificare un bilancio al suo interno svuotato perché contenuto all'interno del bilancio dell'UTI, perché se noi togliamo il personale, la parte del sociale, le politiche comunitarie, il turismo, il commercio, eccetera, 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 la pianificazione, dalle materie del Consiglio Comunale, perché vanno dentro l'UTI, non so di cosa parleranno i Consigli Comunali, probabilmente di qualche interpretazione su quello che fa l'UTI, ma nulla di più e nulla di meno. Questo è quanto è oggi il disegno, così è come non ci è stato spiegato, perché nessuno ce l'ha spiegato, anche perché io non ho avuto un incontro che sia uno concertativo sulla norma in questione, non l'ho avuto io che sono il sindaco del comune più grande della provincia, non lo hanno avuto i miei colleghi, la legge è stata fatta dal Consiglio regionale senza valutarne le conseguenze. Per il Ponte News, Marco Mascioli.